Oggi prepareremo il pan bauletto con una tecnica giapponese. Questa tecnica si chiama tangzong ed è molto usata nella panetteria asiatica perché permette di ottenere una mollicca ben soffice e morbida. E non solo, grazie a questa tecnica il pane si conserva per molti più giorni. Se sei un amante della panificazione, questo trucchetto ti piacerà tantissimo e sono sicuro che lo userai in tantissime preparazioni. Iniziamo con il tangzong. In un pentolino mettiamo farina e latte. Portiamo sul fuoco e scaldiamo senza arrivare a ebollizione. Io mi fermo intorno ai 60 gradi Celsius. Mescoliamo fino a ottenere una crema densa. Spendiamo il fuoco e lasciamo raffreddare. Una volta che il tangzong è pronto, passiamo a preparare l'impasto. Aggiungo lievito e latte. Usa latte a temperatura ambiente o meglio se tiepido. E lo zucchero. Queste quantità sono davvero poche, quindi non renderanno il pane dolciastro. Continua a mescolare e poi aggiungiamo poco alla volta la farina. Quando l'impasto è abbastanza compatto, possiamo iniziare a impastare a mano. Quando arrivi ad aggiungere più o meno metà della farina, vai ad aggiungere il tangzong che abbiamo messo da parte poco fa e prosegui poi ad aggiungere la farina. Quando non riesci più a impastare, togli tutto e continui a impastare sul tavolo. Non c'è niente di più rilassante per me che impastare il pane, lo adoro. In questa fase l'impasto ti sembrerà un po' secco, ma non aggiungere altro liquido, perché quello che in realtà sta succedendo è che l'acqua si sta assorbendo, si sta idratando, quindi tra poco, se continui a impastare, vedrai che l'impasto diventerà completamente liscio e uniforme. Quando arriviamo a questo punto iniziamo ad aggiungere il sale e lo facciamo poco alla volta. Mettiamo un po' di sale sul tavolo e lavoriamo l'impasto sopra. Wow! Da un impasto che sembrava quasi secco fino a diventare, non dico appiccicoso, ma lo senti umido tra le mani. Arrivati a questo punto andremo ad aggiungere l'olio e il burro. Io preferisco aggiungere l'olio direttamente nella ciotola, quindi semplicemente riprendo la ciotola che abbiamo usato prima e ci metto dentro l'olio. L'idea di aggiungere il grasso alla fine è per permettere alla farina di avere tutto il tempo necessario per idratarsi perfettamente. Facciamo così, mettiamo il nostro impasto nella ciotola, copriamo con pellicola trasparente direttamente a contatto. Così non si seccherà e lo lasciamo riposare per circa 20 minuti. Passato questo tempo, prendiamo il nostro pane, togliamo la pellicola trasparente, non la buttiamo perché la useremo di nuovo e come possiamo vedere l'impasto è molto rilassata. Ora, poco alla volta, aggiungiamo il burro che abbiamo lasciato fuori per farlo acclimatare e diventare morbido. Lo incorporiamo poco a poco. Il fatto che l'impasto sia diventato così rilassato indica che il glutine ha già iniziato a svilupparsi. Lavoriamo l'impasto per circa 10 minuti. Facendo in questo modo, formiamo una salsiccia, prendiamo un'estremità e la tiriamo delicatamente. Ora la riportiamo delicatamente indietro e, usando proprio questa parte del palmo della mano, spingiamo con forza verso l'interno. Facciamo una salsiccia. Prendiamo un'estremità, la tiriamo bene, la riportiamo di nuovo indietro, schiacciamo con decisione e infine tiriamo in avanti. Ora prendiamo il nostro pane, lo rimettiamo nella ciotola, carta sopra, in modo che tocchi l'impasto e non si secchi, e lo lasciamo riposare per altri 20 minuti. Trascorso il tempo, tiriamo fuori il nostro impasto, lo mettiamo sul tavolo e passiamo a dividere il nostro impasto in 3 parti uguali. Se vuoi essere preciso, puoi pesarlo. A questo punto diamo un po' una forma di pallina e schiacciamo il nostro impasto. Se vuoi puoi aiutarti con un mattarello. E andiamo a fare le pieghe. Solleva, tira, gira, solleva, tira, gira. Una volta che l'hai arrotolato tutto così, lo chiudi anche in questo modo e hai il tuo panino pronto. E passiamo al nostro stampo. Io ho questo stampo in particolare che è fatto proprio per fare questa tipologia di pane.
È molto pratico perché ha già una forma perfetta, quadrata e ha anche il suo coperchio che si chiude bene e non si apre. Questo è un materiale molto buono e ha anche questi fori qui sotto per farlo areare. Se vuoi acquistarlo, ti lascio il link qui sotto, ma ascoltami, se è la prima volta che fai un pane in cassetta e vuoi fare un esperimento, usa quello che hai in casa. Io metto un po' d'olio all'interno e poi con un pezzetto di carta lo distribuisco su tutta la superficie. Se hai un pennello da cucina funziona perfettamente. Per fare questi lavori e possiamo mettere i nostri panini all'interno. Ora, se hai esperienza, puoi metterci direttamente il coperchio sopra e chiudere. Se invece non hai idea di cosa stia succedendo dentro il tuo stampo perché non conosci i tempi, la temperatura di casa tua può essere diversa dalla mia, vuoi essere sicuro di quello che sta succedendo all'interno, invece di mettere il coperchio, puoi mettere la pellicola trasparente che avevamo messo prima con un elastico e in questo modo potrai controllare il livello di lievitazione del tuo pane. Perché è importante questo? Perché dovrai aspettare che lo stampo si riempia. Se la temperatura di casa tua, come nel mio caso, è intorno ai 22 gradi Celsius, ci vorranno un paio d'ore. Se fa più caldo, ci vorrà ancora meno tempo. Se invece fa più freddo, ci vorrà più tempo. Se vuoi accelerare il processo, perché in casa fa freddo, puoi metterlo nel forno spento, con la luce accesa, in modo da creare un ambiente, un clima migliore che aiuti la lievitazione. Passate le 2 ore, andiamo a vedere il nostro pane. Meraviglia, eh? Ora hai 3 possibilità diverse. Puoi cuocerlo così com'è, spennellarlo con un po' di latte oppure con tuorlo e latte. Come sai, mi piace tantissimo insegnarti tutto, quindi oggi faremo qualcosa. Dato che abbiamo già diviso il pane in 3 parti diverse, faremo una prima metà solo con latte, una seconda metà con uovo e latte e la terza metà senza niente. Così vedrai la differenza e potrai scegliere tu a casa come preferisci farlo. Scrivimi nei commenti qual è il tuo preferito. Vorrei saperlo. Ora mettiamo questa meraviglia in forno a 190 gradi per 40 minuti circa. Negli ultimi 5 minuti scoperchia e lascia cuocere. Gli ultimi 5 minuti senza coperchio. In questo modo tutta la superficie diventerà bella dorata. Il tempo è passato, andiamo a tirar fuori il pane. Guardate che meraviglia. Qui abbiamo il nostro primo pane e qui il secondo. Lo togliamo dallo stampo. Ora questi 2 pani, appena usciti dal forno, li lasciamo raffreddare completamente per almeno 20 o 30 minuti, perché altrimenti la bellissima mollica che abbiamo creato, grazie all'impasto che abbiamo fatto, si attaccherebbero le briciole e si formerebbero delle piccole palline. Un vero disastro! Invece noi lo lasciamo raffreddare completamente, così questo problema non lo avremo. E perché ho fatto 2 pani? Te lo spiego. Perché puoi capire la differenza tra sistemare bene le quantità e farlo più o meno a caso. Il primo pane che abbiamo fatto è questo, dove potete vedere che qui avevamo messo l'uovo sopra, qui avevamo messo il latte e qui non avevamo messo niente. Invece quest'altro pane è completamente senza niente, ma con la quantità esatta. Come potete vedere ha riempito completamente lo stampo. Invece l'altro in alcuni punti è rimasto un po' più basso, non è un problema, ma se vuoi riempire completamente il tuo stampo e averlo bello quadrato, ti consiglio di utilizzare questa regola specifica. Prendi le misure del tuo stampo, la lunghezza, la larghezza e l'altezza, moltiplica tra loro e dividilo per 3,5. Otterrai la quantità esatta di impasto totale per fare il pane. Nel mio caso le misure sono 10 per 10 per 20, quindi se anche il tuo stampo è uguale potrai utilizzare le quantità che ti lascio in descrizione. Se invece il tuo stampo è più grande o più piccolo, semplicemente devi fare le proporzioni per sapere le quantità esatte per il tuo stampo. Nel primo caso ho utilizzato la regola di dividere per 4 il totale degli ingredienti. Questa regola va benissimo quando fai un pane semplice, farina, acqua, sale, un po' d'olio. In questo caso, invece, noi abbiamo aggiunto anche il burro e il taozong. Questi ingredienti rendono l'impasto leggermente più pesante, quindi le quantità le devi aggiustare.
E adesso sì, è passato il tempo. Andiamo a tagliarci una fetta di questo pane. Sono super curioso. Iniziamo con il pan bauletto che abbiamo cucinato prima. Guardate qui, oh, guardate che meraviglia incredibile, ragazzi. Wow, è veramente super morbido. È una vera delizia e ha un profumo intenso che è una meraviglia. E ora procediamo a tagliare anche l'altro. Questo pane è una nuvola, guardate che meraviglia, si piega e non si rompe. Devo dire che questa versione con quantità maggiori di ingredienti è molto più soffice. Mmm, buonissimo! Ricordati che ho un elenco completo di tutte le ricette di pan bauletto, dove c'è il pan classico, il pan giapponese che abbiamo fatto oggi, il pan integrale, il pan con lievito madre, il pan proteico, il pan senza crosta e la versione super basica con solo farina, acqua e sale. Dovete provarli tutti, così poi mi potrai dire qual è il tuo preferito. Trovi tutti gli ingredienti nella descrizione qui sotto, insieme anche ai link di tutti i video che ti ho nominato. Inoltre, se clicchi qui sopra, troverai tutti i video. Vi voglio tanto bene, ragazzi. Ci vediamo qui il prossimo fine settimana con un'altra meravigliosa ricetta. Ciao, hasta pronto.